C'è una cosa che ci unisce tutti quanti qua oggi, sia il fatto che ci abbia riunito nonostante le incredibili distanze delle storie di ognuno di noi, perché lui era uno che non te le faceva sentire le distanze, le differenze. Era veramente una persona, come posso dire, simpatia irruenta, cioè ti travolgeva. Se penso a una persona appena conosciuta che come ideali, abitudini, modi di essere, eccetera, più distante da me, quello poteva essere lui, distante. Invece è la persona che ho sentito più vicino dal momento in cui l'ho conosciuto. E vogliamo dirti grazie. Grazie per averci sempre dato l'amore davvero. In un tuo abbraccio ritrovavamo valore. Una tua parola era capace di risollevarci e darci conforto. Nonostante due mille viaggi lontano da casa, riuscivi sempre ad ergerci, papà. Un problema e tu hai vinto. Ci ha insegnato l'amore, il rispetto, l'importanza delle famiglie e dei veri effetti. Ci ha insegnato a non giudicare, a guardare avanti e non portare mai rancore, a non mollare mai. La tua forza, la tua anima e la tua capacità di sorridere, anche di fronte ai drammi, ci guiderà nel difficile viaggio che ci aspetta senza di te. Ernesto è l'amico di una vita, ho conosciuto Ernesto più di 30 anni fa, quando io ero a Monza, ricordo era direttore sportivo della Cavese, ed è nato subito una simpatia naturale che è andata avanti per tutta la vita, sempre ininterrottamente per oltre 30 anni, tutte le operazioni fatte. Adesso ricordavamo con Carlo Ancelotti quest'estate quando eravamo a Madrid, con Ernesto, le cene, le cose. Questo era veramente di una simpatia che ti prendeva, che ti toccava, una persona super. Non è di un particolare ricordo. Ma tanti, sono, gli aneddoti sono infiniti, perché sai, in 30 anni, 30 plus anni ce ne sono mille. Ed è incredibile che l'ultima cosa che ha visto nella sua vita è stato il derby. Sua figlia mi ha mandato un messaggino subito dopo il derby, in cui era felice della nostra vittoria. Sono state le sue ultime immagini, quindi veramente che cosa che ti tocca profondamente. Ripeto, l'amico di una vita, non saprei che cosa aggiungere.